Il canzoniere del Petrarca è contenuto nel manoscritto Vaticano Latino 3195, in parte scritto di pugno dal Petrarca stesso e da lui amorosamente corretto fino agli ultimi giorni della sua vita. Contiene 366 componimenti, di cui 317 sonetti, 29 canzoni, 6 sestine e 4 madrigali. Il poeta intitolò quei suoi componimenti Rerum Vulgarium Fragmenta, e già vecchio egli definiva le sue rime nuge, nugelle, cioè inezie, cose inutili. Tale denominazione voleva suggerire un senso di aristocratico disdegno che l'umanista affettava nei confronti di un lavoro poetico condotto con la lingua del popolo, tanto più umile e oscura della nobile lingua latina. A servirsi del volgare, il Petrarca era stato indotto da ragioni diverse. Non ultimo, certamente, aveva agito in lui il pensiero che uno sfogo d'amore dovesse rivolgersi a lettori non tutti dotti e quindi incapaci di intendere il latino. E da una ragione letterariamente importante. La speranza, cioè, di poter ottenere, attraverso la perfezione dello stile e la raffinatezza verbale, quella gloria che nel latino apparteneva ormai interamente, senza possibilità di discussioni, ai classici, che avevano con esso raggiunto una perfezione inimitabile. Contribuiva inoltre alla sua perplessità nei confronti del valore del canzoniere il fatto che i suoi versi testimoniavano la preminenza in lui degli affetti terrestri, che la sua coscienza di cristiano rifiutava e condannava come una concessione deprecabile alle ragioni mondane e della propria più irrequieta umanità. Egli aveva infatti affidato ai suoi versi la storia di un amore più forte di ogni altro sentimento, più forte di ogni idealità. La sostanza del canzoniere può essere indicata nella storia di un conflitto spirituale determinato da un contrasto fra gli interessi terreni e le aspirazioni del sentimento religioso. Laura sembra essere la protagonista del canzoniere ed è al tempo stesso il simbolo delle ragioni umane, dell'amore per la vita e per i suoi contrasti, sì che non di rado il lettore sente che il protagonista vero è l'animo del Petrarca, mentre Laura diventa un pretesto, sia pur vivo e vero, per dare una forma sensibile, un appoggio realistico a una irrequieta religiosità. La denominazione di canzoniere è dovuta ai cinquecentisti, che associarono alla definizione l'idea di un'opera unitaria. Anche in questo senso, infatti, il Petrarca introduce una novità importante nella storia della poesia. Osserva a questo proposito il Contini. I siciliani avevano affatto ignorato il problema della coerenza stilistica. Guido Guinizelli aveva introdotto la novità dottrinale della canzone al cor gentil e il mito della donna portatrice di salute, ma aveva sperimentato anche il tipo dell'aneddotica borghese di chi vedesse a Lucia un var capuzzo e il primitivo realismo di Diavol te fera. Cavalcanti ripeteva tutti i temi della lirica, dalla pastorella transalpina alla canzonetta siciliana, a certo panismo naturalistico inventato dal Guinizelli. In fatto di rigore dottrinale riusciva a battere i più sapienti, Donna mi prega, e l'analisi psicologica era capace di portarla fino alla parodia. Quanto a Cino da Pistoia, l'unità tonale di questo, che secondo il luogo comune è il precursore del Petrarca, è un tantino involontaria, o diciamo psicologistica. Il limite del suo petrarchismo avanti lettera sta appunto qui. In Dante vi furono tentativi di unificazione, principalissimo quello della Vita Nuova, ma si tratta di unificazione sopraggiunta, fatta di cose del passato al chiudersi della giovinezza e con l'intenzione di liquidare liricamente un periodo per prepararne un altro più splendido. Si tratta di unificazione parziale, fatta con presupposto di pluralità e insieme di unificazione trascendente cercata in uno schema narrativo. L'unità del canzoniere del Petrarca è data dalla storia del suo amore per Laura e intorno ad essa si scopre e prevale una varia e complessa materia sentimentale. Non è mai l'avventura umana nel suo svolgersi che conta nella poesia del Petrarca, ma l'eco di essa nel cuore del poeta. I petrarchisti del Cinquecento esaltarono in lui il letterato raffinatissimo, che risolve in un estremo decoro letterario e in misure rigorose e limpide la vita irrequieta del sentimento, e Leopardi dava l'avvio a un giudizio opposto a quello del Bembo, eppur coincidente, quando osserva che il poeta giunge alla soluzione poetica dopo aver analizzato e composto tutte le proprie interiori contraddizioni. Questo per Leopardi, il poeta dei moti del cuore tradotti nella immagine e nel ritmo poetico con immediatezza, costituiva una menomazione della sincerità poetica.
il De Sanctis dava una spiegazione di quella perplessità dei romantici di fronte al Petrarca, dicendo che egli appariva piuttosto artista che poeta. Si delinea in tal modo un'antinomia critica, poiché per gli uni Petrarca è poeta perché raffinatissimo letterato, per gli altri la sua perfezione opera come una remora, un ostacolo alla intensità e autenticità del suo discorso poetico. A noi importa rilevare come non si possa discorrere della poesia del nostro senza tener conto del sentimento e della squisitezza della sua tecnica poetica e del suo stile. Ci aiuta a intendere questa convergenza il sonetto che il Petrarca compose nella maturità e pose come prefazione e potremmo dire come dichiarazione di poetica in testa al canzoniere. Voi ch'ascoltate in rime sparse il suono di quei sospiri ond'io nudriva il core in sul mio primo giovenile errore, quand'era in parte altruom da quel chi sono, del vario stile in ch'io piango e ragiono, fra le vane speranze e il van dolore, ove sia chi per prova intenda amore, spero trovar pietà, nonché perdono. Ma ben veggio or siccome al popol tutto favola fui gran tempo, onde sovente di me medesmo meco mi vergogno, e del mio vaneggiar vergogna è il frutto, e il pentersi e il conoscer chiaramente che quanto piace al mondo è breve sogno. Il Petrarca non si rivolge al lettore, bensì all'ascoltatore, e definisce la propria poesia come il suono di quei sospiri onde egli nudriva il core in sul suo primo giovenile errore. Il Petrarca sa che la sua è una meditazione musicale e che la novità e l'importanza del suo contenuto è proprio in quel ripiegarsi non sulla passione, ma sull'eco di essa, in quel contemplare con rasserenata e stupita meraviglia la sua umana passione. Nella limpidezza musicale del discorso resiste e si offre alla meditazione del lettore il significato eterno di quella caduca esperienza, di quelle vane speranze e di quel vano dolore. Sottolineando certi aspetti prepotenti del proprio contenuto e certe aspirazioni della propria poesia, egli ci aiuta ad intenderlo come il poeta che, vivendo in un'età che andava ampliando i confini dell'animo umano ed esplorando nuove regioni dello spirito, sente l'eterno conflitto fra ragione e spirito, quel conflitto che è al fondo dell'ansia di armonia poetica dell'Ariosto, che si esprime nella tragedia del Tasso, si rintraccia in tanta parte dell'autobiografia dell'Alfieri, nelle sue tragedie più felici, nella poesia del Leopardi, basti pensare all'infinito, e che i filosofi hanno sviluppato, incominciando da Emanuele Kant per giungere fino alla filosofia esistenzialistica, all'indagine scientifica della vita sentimentale, al dramma che oggi il conflitto fra scienza ed etica propone costantemente all'uomo. Quando Petrarca chiama sparse le sue rime, traduce il titolo latino di Rerum Vulgarium Fragmenta e vuole al tempo stesso escludere l'esistenza di un disegno prestabilito dell'opera. L'unità è data dai suoi sentimenti, dai suoi sospiri. La preoccupazione formale è denunciata dall'accenno al vario stile, cioè alle diverse forme poetiche e ai toni diversi, ora un tono sublime, ora medio, ora addirittura umile. Il poeta piange e ragiona fra le vane speranze e il van dolore. Anche qui abbiamo il conflitto fra dato sentimentale e dato meditativo, e si sottolinea il fatto che il ragionamento nasce dall'inquietudine spirituale, inquietudine che scaturisce dalle vane speranze e dal vano dolore. L'aggettivo vano ha un duplice valore. Accentua da un lato il dolore del poeta per la fragilità delle cose umane e su quel motivo elegiaco si innesta anche un concetto etico, l'errore cioè di sperare beni caduchi, trascurando quelli duraturi dello spirito, e di soffrire per cause periture. Nasce da questo stato d'animo il sonetto 35. Solo e pensoso i più deserti campi von mesurando a passi tardi e lenti, e gli occhi porto per fuggire intenti ove vestigio uman l'arena stampi. Altro schermo non trovo che mi scampi dal manifesto accorger delle genti,
perché negli atti d'allegrezza spenti di fuor si legge com'io dentro avvampi, sicch'io mi credo mai che monti e piagge e fiumi e selve sappian di che tempre sia la mia vita che è celata altrui, ma pur si aspre vie né si selvagge cercar non so ch'amor non venga sempre ragionando con meco ed io con lui. Si tratta di un tema frequentemente svolto dai poeti d'amore, ma il poeta rinuncia all'analisi psicologica e si sofferma sugli atteggiamenti esteriori, che sono i più idonei a sottolinearne l'angoscia, la disperazione. È caratteristico del suo poetare il fatto che il sentimento si definisca su un profilo di paese, dapprima indeterminato, un clima d'anima, poi sempre più individuato e chiaro. L'estrema evidenza del quadro si raggiunge attraverso la rappresentazione di uno stato d'animo che gradualmente assume contorni di natura. I deserti campi, che sono come la proiezione fisica di una solitudine pensosa, più avanti monti e piagge, fiumi e selve, che suggeriscono una situazione idillica ad un tempo precisa e indeterminata, infine le vie aspre e selvagge offrono uno sfondo desolato ad una pace difficilmente raggiunta. Il sonetto si avvia con un'apertura di canto e la musica è scandita dagli aggettivi frequenti, 5 nei primi 2 versi, tutti perfettamente contrari e necessari. La solitudine e la pensosità, i campi deserti, la lentezza grave ed assorta del poeta. I primi 2 aggettivi ci propongono una tecnica assai frequente nel canzoniere, quella della coppia di aggettivi. Spesso il Petrarca accosta 2 aggettivi, o 2 sostantivi, o 2 verbi, e talvolta perfino 2 frasi. Come osserva il Bigi, si tratta di coppie così frequenti che non c'è, si può dire, periodo del canzoniere che non ne contenga qualcuna. Di questa costante dello stile petrarchesco, sempre il Bigi dice: la forma analitica così governata finisce per diventare una sorvegliatissima ondulazione sintattica, una soave voluta musicale che può valere come elemento di rallentamento e distensione e proprio nei momenti di passione più intensa. A proposito di questi 2 versi, lo stesso Bigi osserva: all'inizio del sonetto 35, la chiusa disperazione è subito equilibrata e raddolcita dall'indugio delle 2 coppie poste, tra l'altro, in posizione squisitamente simmetrica. Si noti infatti che solo e pensoso è la battuta di apertura e la situazione si chiude sulla seconda coppia, tardi e lenti. E conclude: questa funzione di rallentamento e distensione è soprattutto evidente nelle coppie del tipo tardi e lenti, formate cioè di termini pressoché sinonimi e che il poeta pone non a caso per lo più alla fine del verso, ad arrotondare il ritmo ed a compire la rima. Spesso il Petrarca ritrova, o si potrebbe dire più esattamente ricerca, nella memoria, il suggerimento di un'espressione consacrata da una lunga tradizione letteraria. Si incontrano nella sua poesia immagini, parole o addirittura interi versi che egli ha mutuato dai suoi classici, rielaborandoli con lunga meditazione e adattandoli alle proprie esigenze espressive e sentimentali. È lo stesso fatto che accade in tanta poesia del Leopardi, con la differenza che in quest'ultimo i riferimenti sono spontaneamente offerti dalla educata memoria, mentre in Petrarca il richiamo è voluto. Si tratta di un artificio letterario solo inizialmente, perché nel compiuto risultato quegli spunti acquistano una loro limpidezza definitiva e una assoluta originalità. Si veda per esempio il sonetto 81. Io son sì stanco sotto il fascio antico delle mie colpe e dell'usanza ria, chi temo forte di mancar tra via e di cader in man del mio nemico. Ben venne a dilivrarmi un grande amico per somma et ineffabil cortesia, poi volò fuor della veduta mia, sì ch'a mirarlo indarno m'affatico, ma la sua voce ancor qua giù rimbomba: o voi che travagliate, ecco il camino, venite a me se il passo altri non serra. Qual grazia, qual amore o qual destino mi darà penne in guisa di colomba chi mi riposi e levimi da terra?
L'immagine del poeta oppresso dalle proprie colpe è ripresa dal Salmo 37. Il timore di mancare tra via, cioè di morire prima di essersi emendato, è esposto sulla linea del Salmo 54. La voce di Cristo è una parafrasi del Vangelo di San Matteo. L'ultima terzina riprende il Salmo di Davide. Chi mi darà penne come di colomba, e volerò e troverò pace. Abbiamo cercato di fare riferimento ai molti spunti derivati dalla Sacra Scrittura perché questa ricerca delle fonti può illuminare sull'importanza dei modelli nell'esperienza artistica del Petrarca e può mostrare con sufficiente chiarezza come il poeta rinnovi la materia da cui attinge. Naturalmente accade spesso che la letteratura e la tecnica tengano il poeta imprigionato. Sono i momenti caduchi del canzoniere nei quali il gioco letterario soffoca la spontaneità creativa e la sincerità. Nel sonetto di cui ci stiamo occupando, il Petrarca esprime entro un meraviglioso decoro formale, con perfezione lirica, la propria religiosità fervida e tormentata e l'ansia di quella elevazione spirituale cui tendeva, trattenuto dalla potenza dell'amore. L'attitudine del Petrarca alla solitudine e alla meditazione, che gli hanno suggerito i 2 sonetti prima ricordati, offre spunto anche alla 129ª canzone. Di pensier in pensier, di monte in monte mi guida amor, ch'ogni segnato calle provo contrario alla tranquilla vita. Sen solitaria piaggia, rivo o fonte, sen fra 2 poggi siede ombrosa valle, ivi s'acqueta l'alma sbigottita, e come amor l'invita, or ride, or piange, or teme, or s'assecura, e il volto che lei segue ov'ella il mena si turba e rasserena, et in un esser picciol tempo dura, onde alla vista uom di tal vita esperto diria, questo arde, e di suo stato è incerto. Per alti monti e per selve aspre trovo qualche riposo, ogni abitato loco è il nemico mortal degli occhi miei, a ciascun passo nasce un penser novo della mia donna, che sovente in gioco gira il tormento chi porto per lei, ed appena vorrei cangiar questo mio viver dolce amaro, chi dico, forse ancor ti serva amore a un tempo migliore, forse a te stesso vile altrui sei caro, ed in questa trapasso sospirando, or porrebbe esser vero, or come, or quando. Ove porge ombra un pino alto d'un colle, talor m'arresto, e pur nel primo sasso disegno con la mente il suo bel viso. Poi ch'a me torno trovo il petto molle della pietate, e talor dico, ahi lasso, dove sei giunto, e tonde sei diviso. Ma mentre tener fiso posso al primo pensier la mente vaga, e mirar lei ed opliar me stesso, sento amor sì da presso che del suo proprio error l'alma s'appaga. In tante parti è sì bella la veggio, che se l'error durasse altro non cheggio. Io l'ho più volte, or chi fia chi me l creda, nell'acqua chiara e sopra l'erba verde veduto viva, e nel troncon d'un faggio, e in bianca nube sì fatta che l'Eda avria ben detto che sua figlia perde come stella che il sol copre col raggio. E quanto in più selvaggio loco mi trovo e in più deserto lido, tanto più bella il mio pensier l'adombra. Poi quando il vero sgombra quel dolce error, pur lì medesmo assido me freddo, pietra morta in pietra viva, in guisa d'uom che pensi e pianga e scriva. Ove d'altra montagna ombra non tocchi verso il maggiore, il più espedito giogo, tirar mi suol un desiderio intenso, indi i miei danni a misurar con gli occhi comincio, e intanto lagrimando sfogo di dolorosa nebbia il cor condenso, allor chi miro e penso, quanta aria dal bel viso mi diparte, che sempre m'è sì presso e sì lontano, poscia fra me pian piano. Che sai tu, lasso, forse in quella parte or di tua lontananza si sospira, ed in questo penser l'alma respira. Canzone, oltra quell'Alpe,
là dove il ciel è più sereno e lieto, mi rivedrai sovra un ruscel corrente, ove l'aura si sente d'un fresco et odorifero laureto. Ivi è il mio cor e quella che me il vola. Qui veder poi l'immagine mia sola. La condizione del poeta, diviso fra la realtà e il sogno, quale già chiaramente appariva nel sonetto 35, solo e pensoso, si svolge in questa canzone concretandosi oggettivamente in una serie di quadri. La realtà sfuma anch'essa nel gioco della fantasia e il lettore, o meglio l'ascoltatore, non distingue più tra reale e irreale. Come dice il Sapegno, il poeta nel sogno serva la coscienza di sognare e nella realtà ritrova le linee e i colori di un mondo fantastico. Nelle prime 3 strofe la fronte ripete il motivo della solitudine e della conseguente concentrazione in cui il poeta viene a contatto col pensiero della sua donna. È un procedimento non nuovo, usato da Dante stesso, ma il Petrarca vi porta una flessuosità di sviluppo nell'andamento delle immagini e dei periodi che dissolve del tutto l'impronta dello schema. Ciò di cui il poeta veramente gioisce nel flusso dell'impressione e dei sentimenti è di accostarsi in modo sempre più duttile e vario alla radice del suo vagheggiamento fantastico. Non per nulla, infatti, la primitiva variazione di luci e di ombre si irradia in pieno lume quando, nella 4ª strofa, egli si abbandona finalmente alla piena dichiarazione dei suoi modi d'incontro con la figura di Laura negli aspetti limpidi e incantevoli della natura. La 5ª strofa sembra tornare al primitivo andamento a spirale in un'aria ancora più rarefatta e risentita, dove l'anima si incontra soltanto con se stessa e l'accento si pone sul contrasto nella mente del poeta fra la vigoria affettiva e sensibile dell'immaginazione che rende presente ciò che è passato o è lontano e la coscienza che lo richiama al proprio stato e alla propria inquietudine. Di fronte a versi trasparenti e suggestivi come «Alor chi miro e penso quant'aria dal bel viso mi diparte che sempre me si presso e si lontano», sentiamo che forse nel Petrarca, per la prima volta, si opera poeticamente il miracolo della scoperta e dell'affermazione di una dimensione del tutto interiore dell'uomo. L'appiglio psicologico, sentimentale, ha ormai un carattere quasi fortuito di fronte al pieno rivelarsi del rapporto fra gli elementi creativi o ricreativi della fantasia e quelli critici del pensiero in atto, inscindibilmente richiamantisi ed escludentisi nella coscienza di sé. Lo stesso conflitto religioso del Petrarca acquista un significato più attivo e radicale se invece di impostarlo sull'eterno e abusato contrasto fra l'anima e la carne c'è possibile di riconoscere in esso una motivazione più sottile ed angustiante, per cui la colpa massima dell'anima è quella di amare se stessa, l'incanto delle proprie immagini o dei propri ambiziosi disegni più che Dio. Vi è una parte dell'uomo, l'isolamento nella propria coscienza, che è assai più pericoloso dal punto dell'ortodossia religiosa di ogni peccato carnale. L'opposizione finale fra Sant'Agostino e il Petrarca nel Secretum, anche se articolata in forme quasi canoniche, verte assai probabilmente su questo punto. Il poeta può rinunciare all'amore, ma non alla vita interiore che questa passione gli procura. In tal senso sono straordinariamente rivelatori i versi del sonetto 279 in morte di Madonna Laura. I miei dì fersi morendo eterni e nell'interno lume quando mostrai di chiuder gli occhi apersi, in cui, nonostante ogni formale rispondenza al concetto cristiano dell'aldilà, la coscienza acquisisce in proprio la rivelazione della propria interiore verità sopra ed oltre la vita. L'importanza di un simile concetto risulta anche maggiore se lo si mette a confronto con le strofe conclusive del Paradiso, per cui, perdendosi nella visione di Dio la coscienza di sé, alla fantasia di Dante manca ormai ogni possa. Del resto, anche nelle liriche in cui più forte è il bisogno del pentimento di fronte a Dio e più sincero è il proposito del peccatore di vincere le tentazioni, poeticamente avvertiamo nelle strofe qualche sintomo di rilassamento, qualche contrapposizione schematica.
prendiamo il celebre sonetto seguente. Padre del ciel, dopo i perduti giorni, dopo le notti vaneggiando spese, con quel fero desio ch'al cor s'accese, mirando gli atti per mio mal si adorni, piacciati omai col tuo lume ch'io torni ad altra vita ed a più belle imprese. Si c'avendo le reti indarno tese, il mio duro adversario se ne scorni. Or volge, signor mio, l'11° anno, chi fui sommesso al dispietato giogo, che sopra i più soggetti è più feroce. Miserere del mio non degno affanno, reduci pensier vaghi a miglior luogo, rammenta lor come oggi fusti in croce. Osserviamone l'aggettivazione. Perduto, fero, adorno, duro, dispietato. Concettualmente queste parole possono rispondere al loro ufficio, ma nel discorso ritmico e nella sollecitazione fantastica del verso non sanno nascondere il loro impiego strumentale e quindi una complessiva artificiosità. La poesia si raccoglie in meditata pena solo di fronte all'immagine unica e dolorante del Redentore crocefisso nel mondo ormai smorto di ogni colore e di ogni richiamo. Quanto alla celebre canzone alla Vergine con cui il Petrarca volle chiudere il volume per rendere l'amore nel grembo a Venere celeste, come disse il Foscolo, non si può disconoscere la meccanicità del procedimento di gran parte delle strofe, nelle quali i meriti che abbelliscono Maria agli occhi e alla mente dell'uomo sono ritrovati uno ad uno con un'applicazione letteraria non sempre sostenuta da un conveniente afflato poetico. Verso la fine, quando la melanconia dell'umana debolezza rende fonda e piena la contrizione, anche la lirica si spiega con una maggiore continuità di ispirazione. Vergine, in cui ho tutta mia speranza, che possi e vogli al gran bisogno aitarme, non mi lasciare in su l'estremo passo, non guardar me, ma chi degnò crearme, no il mio valor, ma l'alta sua sembianza, che in me ti mova a curar d'uom sì basso. Meduse e l'error mio m'han fatto un sasso d'umor vano stillante. Vergine, tu di sante lagrime pie adempi il meo cor lasso, ch'almen l'ultimo pianto sia devoto, senza terrestro limo, come fui il primo, non d'insania voto. Vergine umana e nemica d'orgoglio, del comune principio amor t'induca, miserere d'un cor contrito, umile, che se poca mortal terra caduca amar con sì mirabil fede soglio, che devrò far di te, cosa gentile? Se dal mio stato assai misero e vile per le tue man resurgo, Vergine, i sacro e purgo al tuo nome, e pensieri e ingegno e stile, la lingua e il cor, le lagrime e i sospiri. Scorgimi al miglior guado e prendi in grado i cangiati desiri. Il dì s'appressa e non pot esser lunge, si corre il tempo e vola, Vergine unica e sola, e il cor or con scienzia, or morte punge. Raccomandami al tuo figliuol, verace omo e verace Dio, c'accolga il mio spirto ultimo in pace. Mettiamo ora a confronto di questa canzone l'altra altrettanto famosa. Chiare, fresche e dolci acque, ove le belle membra pose colei che sola a me par donna, gentil ramo, ove piacque, con sospir mi rimembra, a lei di fare al bel fianco colonna, erba e fior che la gonna leggiadra ricoverse col'angelico seno, aere sacro, sereno, ove amor co begli occhi il cor m'aperse, date udienza insieme alle dolenti mie parole estreme. S'egli è pur mio destino e il cielo in ciò s'adopra, ch'amor quest'occhi lagrimando chiuda, qualche grazia il meschino corpo fra voi ricopra e torni l'alma al proprio albergo ignuda.
La morte fia men cruda, se questa spene porto a quel dubbioso passo, che lo spirito lasso non poria mai in più riposato porto, né in più tranquilla fossa, fuggir la carne travagliata e l'ossa. Tempo verrà ancor forse, ch'all'usato soggiorno torni la fera bella e mansueta, e là ov'ella mi scorse nel benedetto giorno, volga la vista disiosa e lieta cercandomi, ed, oh pietà, già terra infra le pietre vedendo, amor l'inspiri in guisa che sospiri sì dolcemente che mercé m'impetre e faccia forza al cielo asciugandosi gli occhi col bel velo. Da Berà mi scendea, dolce nella memoria, una pioggia di fior sovra il suo grembo, ed ella si sedea, umile in tanta gloria, coverta già dall'amoroso nembo. Qual fior cadea sul lembo, qual sulle trecce bionde, coro forbito e perle eran quel dì a vederle, qual si posava in terra e qual sull'onde, qual con un vago errore girando parea dir, qui regna amore. Quante volte diss'io allor pien di spavento, costei per fermo nacque in paradiso. Così carco d'oblio il divin portamento, il volto e le parole, il dolce riso m'aveano, e sì diviso dall'immagine vera chi dicea sospirando, qui come venn'io, o quando, credendo esser in ciel, non là dov'era. Da indi in qua mi piace quest'erba sì, ch'altrove non ho pace. Se tu avessi ornamenti quant'hai voglia, potresti arditamente uscir del bosco e gir infra la gente. Siamo in un ambiente tutt'altro che insolito nella lirica petrarchesca, sulle rive del Sorga in Val Chiusa. E quasi paradigmatico è lo spunto iniziale, svolto nelle prime 2 strofe della desolata ansia amorosa. Ma dalla terza strofa in poi, anche se nel complesso delle immagini non mutano di molto forme e colori, cambia completamente il tono e il flusso del discorso. Il verso, tempo verrà ancor forse, segna il punto di trapasso fra i temi tratti dall'inquietudine presente e quelli liberati nella pura memoria in modo patetico e toccante. Quando cessa del tutto la speranza, dal pensiero stesso della morte si apre la ricchezza segreta e inesauribile dei ricordi, tanto emotiva e cangiante nella sua fondamentale fedeltà al proprio principio e tanto connessa agli sfuggenti rapporti fra la presenza effettiva e la visione della mente, che il poeta stesso se ne sgomenta. Ormai ci è consentito di affermare che se psicologicamente il canzoniere si giustifica come la sublimazione ideale di un amore, e lo si è già detto, dal punto di vista estetico esso conta soprattutto perché testimonia una storia di immagini in perpetua metamorfosi e complicazione, pur nella loro ripetizione stessa. È questa la sua autentica continuità e la sua straordinaria novità rispetto al tempo in cui comparve. Vediamo appunto ora, nel sonetto 90, come si raggiunge e si modella esemplarmente l'istante tipico di una rievocazione amorosa. Erano i capei d'oro a Laura sparsi, che in 1000 dolci nodi li avvolgea, e il vago lume oltra misura ardea di quei begli occhi, corne son sì scarsi, e il viso di pietosi color farsi, non so se vero o falso mi parea, i che l'esca amorosa al petto avea, qual maraviglia se di subito arsi. Non era l'andar suo cosa mortale, ma d'angelica forma, e le parole sonavan altro che pur voce umana. Uno spirito celeste, un vivo sole fu quel ch'i vidi, e se non fosse ortale, piaga per allentar d'arco non sana. Ma nella plastica arrendevolezza e rispondenza della memoria alla sua sensibilità visiva e musicale, il Petrarca sa trarre molto di più di questo stupendo arricchimento di linee, di colori e di echi sul fondo costante di una impressione concreta, immediata.
Altrove la sua stessa avventura amorosa si delinea compiutamente in una dimensione fisica e psicologica indubbia, tanto è convincente e limpida, che pure non ha riscontri se non frammentari e dispersi con gli episodi della sua biografia, come in questo sonetto. Tutta la mia fiorita e verde etade passava, e intepidir sentia già il foco carsi il mio core, ed era giunto al loco ove scende la vita ch'al fin cade. Già incominciava a prender securtade la mia cara nemica a poco dei suoi sospetti, e rivolgeva in gioco mie pene acerbe, sua dolce onestade. Presso era il tempo dove amor si scontra con castitate, e tagli amanti è dato sedersi inseme e dir che lor incontra. Morte ebbe invidia il mio felice stato, ansia la speme, e feglisi all'incontra a mezza via, come nemico armato. Qui, per suggestione irresistibile di immagini, piglia forma e forza di verità un romanzo stesso dell'anima, da cui traggono fonte sensazioni e sentimenti cui soltanto la coscienza, e non certo i fatti di una qualsiasi cronaca personale, han potuto dar vita ed evidenza incancellabile.